Non essere troppo fiero di questo terrore tecnologico che hai costruito. L'abilità di distruggere un pianeta è insignificante in confronto alla potenza della forza. Vieni con me e io completerò il tuo addestramento. Unendo le nostre forze possiamo mettere fine a questo conflitto distruttivo. E riportare l'ordine nella classica. Aiutami. Toglimi la maschera. Ma morirai. Niente può impedirlo ormai. Per una sola volta. Lascia che ti guardi con i miei veri occhi. Dov'è Padme? È al sicuro? Sta bene. Sembra che nella tua ira tu l'abbia uccisa. Io non posso averla uccisa. Lei era viva, lo sentivo. Stia attento a non soffocare nelle sue aspirazioni, direttore. Ora va, figlio mio. Lasciami. No. Ti porto con me. Non ti lascerò qui. Devo salvarti. Lo hai già fatto, Yucca. Avevi ragione. Avevi ragione nei miei ricordi. Dì a tua sorella, che avevi ragione. Quali sono i tuoi comandi, mio padrone? C'è una grossa interferenza nella forza. L'ho avvertita. Abbiamo un nuovo nemico. Le giovane ribelle che ha distrutto la morte nera. E io sono assolutamente convinto che questo ragazzo è figlio di Anakin Skywalker. Come è possibile? Avvertite l'incrociatore stellare di prepararsi per il biorno? No. No!